E' mezzo a C, Prada, è mezzo a C Aspetta Capitan Stacca Capitan Stacca sta sopra la casetta che... No, mi ha ucciso un'altra volta, Egnari ha fatto cazzo di vita Ah, adesso ha due di vita, porco Dio L'ho fatto, l'ho fatta, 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 l'ho fatta Ti venga, ti venga, ti venga, ti venga, ti venga Ti venga, ormai è finita, ormai è finita Ti venga, Kering, ti venga, dai, muoviti Ti venga, ti venga, che mi faccio uccidere Vai, che c'è fiume ovana va 3 Godo, Godo, Godo Tossico, Tossico, torse, mi stanno diventando toscykoskiue Godo, ti venga, tossico, ti venga... Godo, ti venga, tossico ti becco Ho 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 ho... Mi arriva ancora la grattacass e l'ho morto Nopra, sei detto a Uri no, per favore Ah, piuttosto che fa, oh sì, che no Come fare un alien salbuio Ok, vengi scopla 1 bayamio Io sono a pollice Adesso posso giocare tranquillamente, Diohkana La tua anima è in pace, Simo Figa, però da riga mi ha troppo sminchiato i coglioni, Diohkana E mi vuole, e chica, e chica, e chica Mungoloide di figa Figa, sto bevendo Magari lo vedi in evidenza Eh? Però lo vedi in evidenza Ma è stata bella comunque la scena L'ho ucciso, l'ho ucciso, ti becca, ti becca 3, tat, tac, arriva 1, coltella a Kerim